Non sento male comunque, tanto non sentono dolore. Toglielo degli ammazzati. Mi sento stronti. Ah, questi caricatori fanno schifo. Per forza la danza ha conquistato. Ah, donna Sadomaso, eh? Ci piace. Si diventa! Le vostre equilibri su fratelli di Gamepad, pipiripapirapap. Boh. Ecco, è più sexy lei. Con l'ombelico di... Notate l'addome della donna. Ah, là. Fa l'addominale, ah. Va bene. Do it! Just do it! Don't let your dreams be dreams. Yesterday, you said tomorrow. So just do it! Make your dreams come true! Just do it! Che merda! Do it, big boy! Do it! Osteo. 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 Po-roo-si. Perché sono con la macchina? Why? Why? Perché sono con la macchina? Quando il gioco si fa duro, i duri incominciano a durirsi.